volta, ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi proveremo a fare lo slime. Infatti vedete, colla e tappo. Giustamente. Teniamo qua la ciotola per lo slime. Io ho mischiato, non si sa mai, tengo il detersivo, ma io ho mischiato il bicarbonato con l'acqua. Penso che sia così. Un cucchiaio per girare e il detersivo. Io utilizzo questo color perché è bello, ma potete utilizzare qualsiasi altro detersivo. Io inizierei con l'azoto, magari senza far cadere tutto. Vabbè, inizierei con l'azoto. Levo direttamente il tappo quando ci riuscirò. Un attimo, Una volta che siamo riusciti a levare la colla, mi sono fatto per un mano, la metteremo. Io non lo utilizzo tutta perché poi mica voglio fare solo questo. Metteremo la colla qua dentro. E magari con questa qui farò anche il video di quello trasparente. Vabbè, ci metto tutta tanto. Vabbè, se ne volete tenere da parte tenetela, ma io ce la metto tutta, tanto ce l'ho alta, ma quindi da presto. Oddio, se magari siete più forti di me mi farebbe piacere, magari vi chiamo, vi faccio venire solo per premere la colla. Vabbè, è finita. Vabbè, finite. Questa è la colla. Io non la sparo dopo perché sennò vado vecchio. Non ho preso il glitter, quindi aspettate, metto in pausa perché vabbè. Ecco il glitter blu, perché mi piace il blu. Io, secondo me, interrotti dal cane. Ciao Lara, vieni qua, vieni che vieni sul video. Vieni a fare il glitter, ci faccio la colla insieme. Scendi. Dai, vai sul letto. Ricapitoliamo. Torniamo al discorso. Io non so se mettercene adesso oppure dopo. Io ce li metto ma perché sì. Perché mi va. Saluta Laura. Basta fare stupidaggini. Ora continuiamo. Non lo voglio proprio glitterato al massimo, dipende. Brava Lara che ti gratti. E io inizierò a provare a mettere col bicarbonato di sodio. Consiglierei di girare molto bene perché sennò penso che poi non venga bene. La reazione del primo cucchiaio lo fa, io ne metto 2 perché penso che vada meglio così. E con un altro cucchiaio giriamo. Io non so se funziona, ci ho provato svariate volte e non ha funzionato. Se molti di voi ci hanno provato, tra l'altro la colla è giotto, perché se non è giotto non funziona, mi raccomando. Non ho preso una cosa, torno subito, raga. Sorry, interruzione per prendere questa. Utilizzo giletto, che penso che sia l'unica che funziona, ma voi provate. La mia bella maglia. Bene, dopo aver girato, credo di aver girato bene, mettiamo la schiuma da barba. Non penso di averne messa troppo, ma no, vabbè, esageriamo. Tanto uno slime noi lo vogliamo fluffy. Tra l'altro questo è il fluffy slime, quindi che buon odore. Lara che dice la voglio mangiare. Praticamente non credo che sia una molta probabilità. Io proverò a metterci un'altra cosa che comunque sì, si vede che c'è un pizzichino della colla. Io ce la metterei. Non esce, raga.
Ah sì, eccola. Un pizzico, ho detto proprio un pizzico, ma preciso, l'ho detto. Sì, vabbè, era solo questa quella. Basta così. Raga, io non so se funziona oppure se ho messo troppa colla. Voi me la potete tranquillamente dire nei commenti, ma non sono sicura che funzioni. Anche questa è la mia quinta volta, soltanto la mia quinta volta. E credo siano abbastanza poche le probabilità di cui si riesca. Soprattutto a farlo trasparente. E non credo che funzioni. Vabbè, noi lo stiamo facendo. Io lo sto facendo, vabbè. Voi non me l'avete consigliato perché, cioè, a parte che il canale l'ho aperto da poco, quindi, cioè, diciamo che ci sta praticamente. Proverai a metterci il detersivo. Ricordate che va bene qualsiasi detersivo. Non so voi, ma io ne metterei poco. Va bene. Una goccia in terra. Spero che funzioni. A parte che il detersivo è azzurro, quindi dovrebbe venire colorato. L'effetto lo fa, quindi io sinceramente penso che funziona. Peccato che voi non potete vedere. Non riesco a farlo vedere, comunque sia abbastanza glitterato. Sorry. Magari ce ne vuole di più di detersivo. Non voglio farlo venire troppo liquido perché l'ultima volta che ci ho provato è venuta una sostanza bruttissima tipo. Vabbè. Di problemi. Che figata, assorbe. No, che bello, lo assorbe la schiuma. Mi basta che venga colorato. È normale che dovrebbe essere così? Quelli dicono di girare, ma io sto girando. Giustamente. Bicarbonato, aspettate un attimo. Io ce la metterei dentro perché non so se funzioni dopo prendo un cucchiaino. Non c'è, quindi posso mettere basa. Bene ragazzi, allora ho messo il bicarbonato, adesso giriamo e già va bene praticamente. Non aggiungere il bicarbonato. Fa la stessa reazione di detersivo, quindi sì, credo che stava iniziando ad andare. Ok, e riprendiamo a girare. E che di trova. Non lo so. Mi raccomando, non so se funziona perché non sembra avere alcuna reazione. È liquido, è liquido. Non so se deve essere così. Io proverei magari a mettere un pochino di questo. È una prova che voglio fare.
magari senza farmi male. E sperando che sciunga. Va bene ragazzi, direi che l'esperimento è fallito. Io non lo butto, perché se poi nei commenti scrivete che stavo facendo bene, anche se voi giustamente non potete vedere, ma capire, io non lo butto, perché in fondo se sto facendo bene io lo continuo magari in un prossimo video, ma sinceramente ne dubito che sia andato. Sì, che perché praticamente io ho seguito molti tutorial, ma non credo che sta andando. Anche che più che il solito sembra liquido, quindi scrivetevi comunque, vabbè l'ho già detto nei commenti, di consigli o troppa colla, almeno scrive la barba. Non lo so. È bellissimo la scrive la barba. Ma se io aumento ora c'è la seconda barba così, ma se ci metto il bibarbo. Cioè praticamente potete fare una stemma solo con colla e si passa. Facciamo i seri. Se non funziona nemmeno nei commenti, giusto? Non so cosa fare, sinceramente non sta funzionando. Faccio mettere glitter, oddio. Io ho seguito molti tutorial, non so perché a me non vada, agli altri sì. Non è un problema però, perché tanto cioè, è una prova, quindi poi è un gioco alla fine per gli altri. Perché so che tipo non funzionerà. Non funziona, raga. Non so fischiare. Lo chiamerei fallito. Scomoda.